La coordinata è per la crudeltà 2018, Rosada. E' molto più onesto ora farsi da parte, dirsi fuori quota per gare come questa, ammettere che non è il terreno adatto, che è stata solo una falsa appartenza, dire che la pazienza è andata o anche scrivere delle solite cose, ripetere i fondamentali e risparmiare fiato per i giorni che verranno per l'ennesimo novembre di silenzi e allenamenti mancati. A proposito di generazioni, è inutile aspettarsi ancora qualcosa da noi, non siamo altro che resti da conservare, nemmeno con cura, di colpentirsi e confessare d'avere scritto troppo, troppo pensato, detto e messo in fila. Sorpresi da un giro di carte che non possiamo più giocare, passiamo la mano invece di barare. Non ero appeso fuori, è scuro, a ricordarmi il falso, il vuoto, a misurarmi il tempo, il poco che è rimasto dentro, dietro agli scuri chiusi, ai groppi in gole e crampi. Rimetterò a te i debiti, gli sbagli, i troppi inciampi. Tre inediti Uno Improvvisamente e con sospetto rinnoviamo una promessa che non riusciamo a ricordare. Le persiane abbassate, la penombra, sono il corollario di ciò che accade. Allora rovistiamo nei cassetti e nascondigli, nei luoghi sbagliati, senza la trovare. Due Provo ad insegnarti la bellezza del rumore, a non aver paura del silenzio e del buio bianco della neve in questa notte di febbraio. Aspetto che tu dorma per guardare entrare l'aria fredda, l'odore della campagna che si ghiaccia. Ti guardo e faccio fare al tempo quel poco per lasciarti crescere. Tre Con gli occhiali La vita, la nostra, non quella degli altri. Disinfettata, pulita, nient'altro.